Buongiorno, bentrovati, siamo di nuovo qui nella Tenda TV, in questo programma Le Orme del Maestro, e per iniziare la nostra giornata chiediamo in questo mercoledì 4 giugno, mercoledì della settima settimana di Pasqua, chiediamo la forza dello Spirito Santo. Vieni Spirito Santo, forza dei deboli, sostienimi nelle prove, rialzami nelle cadute, dammi coraggio quando ho paura e pazienza quando tutto sembra fermo. Fa che non fugga dalla croce, ma l'abbracci con amore unito a Cristo. Amen. Per continuare questa giornata ascoltiamo anche la parola di Dio, parola che ci alimenta, il Vangelo del giorno. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù, alzati gli occhi al cielo, pregò dicendo: Padre Santo, custodiscili nel tuo nome quello che mi hai dato, perché siano una sola cosa come noi. Quando ero con loro, io li custodivo nel tuo nome, quello che mi hai dato, e li ho conservati. E nessuno di loro è andato perduto, tranne il figlio della perdizione, perché si compisse la scrittura. Ma ora io vengo a te e dico questo mentre sono nel mondo, perché abbiano in se stessi la pienezza della mia gioia. Io ho dato loro la tua parola e il mondo li ha odiati, perché essi non sono del mondo, come io non sono del mondo. Non prego che tu li tolga dal mondo, ma che tu li custodisca dal maligno. Essi non sono del mondo, come io non sono del mondo. Consacrali nella verità. La tua parola è verità. Come tu hai mandato me nel mondo, anche io ho mandato loro nel mondo. Per loro io consacro me stesso, perché siano anch'essi consacrati nella verità. Allora, carissimi, continuiamo con il capitolo 17 di Giovanni, la grande, bella e profonda preghiera sacerdotale. Questi giorni stiamo accompagnando sempre il Vangelo di Giovanni, sappiamo che è un Vangelo tanto difficile da capire, un po' tanto astratto, molto teologico, però anche la sua bellezza e la sua profondità. Quindi in questa preghiera sacerdotale in cui Gesù prega per i suoi discepoli, per la sua comunità, per la Chiesa che siamo noi, non so, questa preghiera che Gesù ha fatto è stata fatta ai discepoli di quel tempo, ma anche per noi oggi che siamo i suoi discepoli. E la parola bella, custodiscili nel tuo nome. Noi siamo nelle mani di Dio. Gesù chiede al Padre di custodirci nel suo nome. Il nome nella mentalità biblica indica la presenza e la potenza di Dio stesso. Essere custoditi nel nome significa essere difesi, protetti, guidati nella nostra identità profonda di figli e figlie di Dio. Per noi oggi, noi viviamo in un mondo dove l'identità è fragile, ma Gesù ti dice: tu appartieni a Dio e Dio ti custodisce, non sei solo. Anche se abbiamo un'identità fragile, però la nostra vita è nelle mani di Dio e il Padre veglia su di noi. Nella preghiera Gesù continua: perché siano una cosa sola, l'unità è segno di Dio. La parola diavolo, che significa divisione. La divisione è una cosa tanto brutta, la divisione nella nostra vita, nell'amicizia, nella famiglia o nella comunità o nel mondo. La divisione, la separazione è sempre una brutta cosa. E è bello l'unione, la comunione, l'identità. Per questo Gesù prega, perché siano una cosa sola.
Gesù considera che i suoi discepoli siano uniti come il Padre e il Figlio, cioè in comunione profonda. L'unità non è uniformità. Vivere unito non significa anche perdere la sua propria identità, perdere la nostra identità, mantenere la nostra identità e nella differenza vivere l'unione. Per noi oggi in famiglia, nella comunità, nella Chiesa, a volte ci sono divisioni, giudizi, gelosie, ma il mondo crederà solo se ci vedrà uniti nell'amore. Io ricordo il Papa Francesco quando parlava, guarda tanti chiacchiericcio, a volte sì, in una comunità, in famiglia, tra gli amici, nella Chiesa, viviamo questo benedetto chiacchiericcio, ovviamente l'unione non ci sarà. Poi Gesù continua la sua preghiera, perché abbiano la mia gioia. La gioia piena nasce dall'amore vissuto. Gesù prega per i discepoli perché abbiano in se stessi la pienezza della mia gioia, non la felicità facile del mondo, ma la gioia profonda di chi sa di essere amato e mandato. Vivere e trasmettere la gioia, io vedo anche come un impegno, un sforzo, una missione di testimoniare l'amore di Dio in noi e per noi. Anche ripetendo, il Papa Francesco qualche volta diceva, ma la gente che ha questa faccia con un muso, a chi pensa di attirare, di evangelizzare con questo modo, con questa faccia? Non attira nessuno e spaventa. Quindi, nella nostra vita di cristiani dobbiamo manifestare e vivere veramente la gioia di essere, siamo figli di Dio e dobbiamo vivere la comunione e la fraternità. Poi, il mondo li ha odiati. Gesù riconosce che i suoi discepoli, lui e i suoi discepoli non sono stati amati dal mondo. La parola di Dio è spesso in contrasto con la logica del mondo, fondata su egoismo, potere e apparenza. Per questo chi la accoglie sperimenta anche l'ostilità. Ma Gesù non chiede di fuggire dal mondo, bensì di essere custoditi dal maligno. Gesù sa che le prove ci saranno, ma prega al Padre per custodirci, per proteggerci. Non dobbiamo temere di essere fuori moda tante volte o controcorrente per vivere secondo il Vangelo. Essere cristiano non ci isola, ma ti rende testimoni coraggiosi anche quando ti costa. Gesù non ti toglie delle sfide della vita. La fede non è una cosa che non ci fa soffrire. Anche quando noi guardiamo la vita dei santi, di tante persone buone nel mondo, che hanno sofferto tanto. Non vedo la vita dei santi, un santo che è vissuto dentro di un palazzo, di una ricchezza, e anche hanno patito tanta sofferenza. Nonostante hanno dimostrato la gioia della fede, testimoniato l'amore di Dio. Quindi avere la fede non è che non avremo la sofferenza, ma sappiamo che possiamo soffrire, ma non siamo da soli. Gesù è con noi, ci dà la forza per affrontare le difficoltà, le sfide della vita. Poi consacrali nella verità. Gesù fa questa preghiera. Una vita radicata nella parola. Consacrare significa separare per un compito sacro. Gesù ci consacra nella verità, cioè nella parola di Dio. Questo è il nostro fondamento. Non le mode, non le opinioni, ma la verità che ci libera. E poi per ultimo, come tu hai mandato me, anche io ho mandato loro. Tutti noi siamo missionari del regno di Dio. La Chiesa è per eccellenza missionaria, cioè la Chiesa non vive per se stessa,
vive per annunciare al mondo Gesù Cristo, la sua parola, i suoi insegnamenti, il Vangelo. E quindi tutti noi siamo o dobbiamo essere missionari, avere questa coscienza della missione. Gesù ti manda nel mondo come il Padre ha mandato il suo Figlio Gesù, non per condannare, ma per salvare, per servire, per amare. La missione non è per i perfetti, ma per chi ha conosciuto l'amore di Dio e voglia condividerlo con la vita. Ogni cristiano, ognuno di noi è un inviato, un missionario nella sua realtà. Dove? Nella casa, nel lavoro, nella scuola, nella strada. Non servono grandi parole, ma testimonianza concreta. Vivere onestamente, ascoltare con cuore, servire con amore. È lì che Cristo passa attraverso di noi. Allora, preghiera finale: il Signore sia sopra di te per proteggerti, davanti a te per guidarti, dietro di te per custodirti, accanto a te per accompagnarti, dentro di te per benedirti. Nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo, e a domani.